Musica Grazie Applausi Vai ragazzi Convinti Fate presto che andiamo a casa Oh dai Mamma mia Menomale Ce l'ha fatta Calma ragazzi Sì abbiamo già preso il primo pallone Calma ragazzi Bravo Lorezzo Andiamoci Vai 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 L'ora è dietro Non andare così male Non li lasciate scoperti Dalla dietro Parti No Non forza Dai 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 Venga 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 Vai sali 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 Venga venga Sali bravo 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 Vai Ma è meno fischiato Arbitro Arbitro la maglietta Gli ha tirato Che ci hanno ballato pure dalla federazione Bravo Sei grande Ma dai ma veramente stiamo scherzati con questo Cioè due fallinetti proprio Cioè pro prefettro la maglietta Ehi Nando, non la mucchiate! 1.5 Tento! Arbitro! Bisogna offendere l'arbitro! Buongiorno! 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 guardalo, guardalo, guardalo guarda che roba ciao falla andare falla andare falla andare falla andare falla andare grande grande dai ragazzi bella bella vento vai vai no apri, apri di là verga mamma mia ragazzi Ragazzi, bravo, dai, dai, grandi, grandi, dai, centro, corri, Vieni a coprire la centrale, ocio Luca, tetto, vai, zissi, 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 Vino, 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 non lo fa tirare, Ma il pietra ha lasciato? No, l'opera non fischi, oiel' non fischio? No, vabbè, lei sta incapace e propria. Amica, pure pesca qua. Amica, pure pesca. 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 Gira, varete! Dai, dai! Gira, gir! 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 No! Avanti! Avanti! Era così la palla! Sempre a tagliar dentro! Valla a coprire! No! Avanti! No! No! Vai! Ah, è la pianta che non ci fu. Grazie! È una cosa che era malissimo! Chi avevamo senza, va? dobbiamo stare tranquillo fatta aiutare, fatta aiutare, vieni, vieni dai, dai qui di sua fascia ma no, vai nando che lo stai guardando non me dovete fermare respira due, respira ciao ah ragazzi la tiriamo tanto per tirarla vai Rele rimani su, rimanete su, rimanete su ah, super no, però io ho gu bestimmt grazie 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 a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. a tutti. Grazie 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 a tutti. a tutti. Grazie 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 a tutti. c'entra